Dove mi trovo? Dove sono adesso? Svegliati, svegliati. Aia, sono sana, sono sana. E va bene, vado, vado verso la direzione in cui devo andare. Oh mio Dio, sono finito nell'era surassica adesso. Calma, è sangue freddo. Devo cercare l'uovo, in questo caso dovrebbe essere un uovo di dinosauro. Forza, Saison, non ti raffare. Eccolo, ho trovato. Ora dovete svegliarmi. Perché non mi sveglio? Perché non mi sveglio? T-Rex, T-Rex! Uovo, andiamo! Corri, corri! Calma, Cussolo! Corri, corri, Cussolo! Cussolo, aiuto! È tuo, vero? Scappa, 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 scappa! Corri, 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 corri! Aiuto, aiuto, aiuto! Aiuto, aiuto, aiuto! Bravo, Caglionino! Caglionino, cussa! Penso che Godzilla! L'uovo cade, l'uovo cade, l'uovo cade! Svegliati, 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 a massacre mai, svegliati. Grazie per la visione!